Tonno fresco alla griglia, arricchito da una salsa agrodolce avvolgente. Raccogli, tonno fresco, sale, pepe, zucchero, aceto di vino, sedano, carote, cipolla. Condisci il tonno con sale e pepe, poi griglialo a tuo piacimento. In una pentola, fai caramellare lo zucchero, poi aggiungi aceto di vino, sedano, carote e cipolla. Quando gli ingredienti sono ben amalgamati, frulla tutto fino a ottenere una salsa omogenea. Versa la salsa sul tonno alla griglia e servi immediatamente.